Buonasera a tutti, buonasera con questo secondo round di Chiara Stream di questa sera. E qui con me il mio amico artista, l'amico di sempre, Tommy Riccioli. Buonasera Ciao, Chiara, Tommaso. buonasera a tutti voi che guardate, che studio, mamma mia. Hai visto Tommaso? Che studio, mi sembra sinceramente, quando vai a Barbara Tussi, Canale 5. Complimenti. Siamo al comunque, TG, anche al perché TG. io sono gli inizi che ho il web, però ci sto credendo. Stai esplorando il web. Ci sto credendo tantissimo, sinceramente, perché poi noi che veniamo un po' dalla vecchia guardia, che diciamo noi per fare telefonate ci volevo un getto. Sì. In un attimo ti colleghi con tutto il mondo, quindi complimenti a voi e a te, che secondo me tu hai creato proprio questo fatto. Sono io che ho fatto questo danno. Tu sei stato uno delle prime. Ho fatto un danno, Vabbè, ma comunque tu hai scoperto, però se non c'eri tu magari poi ci stava qualcun altro, perché poi alla fine, però mi ricordo che tu hai iniziato con la pagina Gossip Neomelodici. Gossip Poi con YouTube. E già marciavi con gli artisti, con questi video, pubblicizzavi, insomma. Sei stato la prima, questo me lo posso confermare, perché a Chiara la conosco da tanti da anni. molto prima che lei sul web. si accingesse. Chiara chiamava una volta, invece poi non si chiama più, si fa tutto un messaggio. Ma mi chiamano Lorande. Noi ringraziamo anche Carmine Giordano che mi ha proposto di fare questo bellissimo programma. Buonasera, qui. anche da parte mia. Io lo ringrazio che mi ha scelta per condurre questo programma. Un grande maestro, un grande arrangiatore, Carmine. Esatto, un grande arrangiatore. Allora Tommaso, ricordiamo che è uscito da pochi giorni questo tuo nuovo lavoro discografico, Non sono un santo. Non sono un santo, sì. Che sta andando benissimo. Sì. Vogliamo parlare di questo lavoro discografico? Sì, diciamo che principalmente sto per parlare di questo qua nuovo, perché che è uscito da poco, e quindi sto girando un poco tutta l'Italia per pubblicizzare, perché sinceramente quando una cosa piace anche a te, tu si sta ancora più volontà di andare a una radio, di andare a una televisione, di andare, quindi sto girando perché proprio mi piace anche a me. Questo io lo ritengo un lavoro discografico molto moderno, con diciamo un Tommy Riccio diverso. Tommy Riccio un po' più elaborato. In parte è più moderno, in parte ricorda pure un po' gli anni 90. Sì. Cioè, diciamo che è una sorta di suoni, di arrangiamenti, di ritmi un poco diversi, però magari con la letteratura, con i testi un poco più, però detto come si dice oggi, c'è un poco un rebus. Già ci stanno guardando in tanti. Sì, fai qualche salutino? Posso pure iniziare a salutare? Sì. Ma no, un saluto. Un saluto per Francesco Cinese, un bacio per Francesco. Di Stefano Antonella, che è una grande amica mia che sta a Palermo, unitamente a Gianni, Rosario Mennì, Gerardo Cotugno, Salvatore Di Febbraio, ciao Salvatore, Sandro Bellafonte, Albertuccio. Un bacio per Albertuccio. Ciao Sandro, sto pure in casa, saluto solo a te. Anche Carmine Ivone, sta seguendo un papello. Carmine, grande Carmine. Sì, allora, salvi Salerno, ciao Chiara, salutiamo ciao Tommy, ciao. Anche tuo nipote Ciro. Sì, un bacio forte. Sempre con te. Ma c'è poi stato pure sulla mia pagina Tommy Riccio Fans Club ufficiale, faccio un po' di pubblicità, entrate e cliccate su mi piace. Cliccate mi piace per essere sempre aggiornati su tutte le novità per quanto riguarda Tommy Riccio. Diciamo che mo pubblico più sulla pagina, perché tu sai che nella pagina le amicizie sono illimitate, quindi sto cercando di fare una sola pagina, che mi abbiano poi gli account. Dobbiamo aprire 100 contanti. Non va bene, che poi la gente dice, ma Rosì tu, dove sei tu? Ed è giusto, Tommy Riccio Fans Club ufficiale, sono io personalmente. Sì. Allora, vogliamo parlare di questo tuo lavoro discografico? Sì, questo è il lavoro discografico che è prodotto e distribuito dalla Zeus Record Serie Oro. Hanno suonato tanti musicisti, è stato realizzato gli arrangiamenti dal maestro Enzo Rossi, con grandi musicisti, insomma, più all'avanguardia, autori bravissimi tipo
Luca Barbato, Gennaro Sculto, Francesco Francese, Nino Danisi, io, Enzo Rossi, Antoine che ti ha dato due bombe che bellissimi, fortissime, io lo ringrazio di vivo cuore, il maestro Carmine Liberati, sì. Un sacco di bravissimi autori. Sì. Cosa l'hai fatto pure io? Sì, vabbè. Vabbè, Tommy Riccio anche lui partecipa tra gli autori, mi è piaciuta questa copertina che mi ha realizzato. Se mantiene un po' io la apro, perché hanno fatto una cosa bella che per i fan, questo è stato un regalo che siccome è uscito sotto Natale, una copertina un po' particolare. Ci sono anche tutti i testi dei ci brani. sta un libricino dentro che contiene un sacco di foto. E ci stanno i testi, perché magari a volte ci si può usare qualche parola che non si può capire, magari pure a me mi è capitato ho cantato canzoni di cantanti, magari dicevo una parola invece quello ha detto tutta un'altra cosa e non l'avevo capita. Allora quindi ci sta proprio per questo problema qua ci sta questo, tutti i testi dentro, con tutte le foto. Facciamo anche vedere. Ecco, tutto di tutto. Sconvolgente questa televisione, bellissima. Mi piace? Mamma mia, complimenti. Eccoci qua, poi ci sono 14-15 pagine, tutte le canzoni scritte, c'è tutto. Quindi se acquistate questo CD, mi raccomando, comprate solo musica napoletana originale. A Napoli ci sono Giancarlo alla Ferrovia, Secondigliano, corso Secondigliano. Se no potete contattare direttamente la Zeus Record, ve lo fa ve lo mandano fino a casa. www.zeusrecord.it. Tommy Riccio, non sono un santo ma nemmeno un diavolo. Un saluto lo voglio fare per Gianfranco Caradonna che dice ciao Tommy, un abbraccio, un bacione anche a Chiara. Grazie Gianfranco. L'altro ieri. Ciao Gianfranco, salutone a te e a tutta la famiglia Caradonna. Un bacio forte. Un bacio. Ancora per Salvi Salerno. Tommy, sto con Mastro Giovanni De Vivo? Pennarelli. Un bacione. Sì, Ottaviano, un bacio forte, Giovanni. Un bacione anche per Jenny Ricordi, il mio direttore di Radio Antenna Foria Web. Mi associo. Che dice un abbraccio all'artista Tommy Riccio da Radio Antenna Foria. Un abbraccio, poi ci vediamo presto con Chiara pure a Radio Antenna Foria, sicuramente. Per Radio Antenna Foria. Sì. Allora, vogliamo ascoltarci il brano di questo lavoro discografico? Va bene, allora passiamo proprio alla numero 1, il titolo del CD. Che porta Non sono un santo. Non sono un santo di Sculto Barbato, arrangiamenti del maestro Enzo Rossi. Ce la canta Tommy Riccio. Quante donne ho conosciuto, ma non indossavo questo cuore. Quante notti a corteggiare, ma volevo solo senza dare. E poi all'improvviso tu hai cagnato tutta la vita mia. Potesse sbagliare più e venuto timbere bugie. Io non sono un santo, ma se mi innamoro non sbaglio, lo giuro. Io tu hai visto cuore, non è mai successo che rinda la sera cagnavo pensiero. E poi mi addormevo abbracciato con te senza manco favore. Io non sono un santo, non ho regalato mai fiori a nessuna come lo bastardo, perché non mi crede di niente paura, non si solo una sera. E se me non ti senti sicuro, io ti saccio aspettare. Fammi ancora compagnia,
che stasera a casa mia troppo tardi per andare, guarda fuori Dio che temporale. Voglio stare vicino a te, già rinde pensiero se da me. Voglio che il capo tu, voglio che sia innamorata me. Io non sono un santo, ma se mi innamoro non sbaglio, te giuro, io tu hai visto cuore. Non è mai successo che rinda la sera cagnavo pensieri e poi mi addormevo abbracciato con te senza manco favore. Io non sono un santo, non ho regalato mai fiori a nessuna come lo bastardo, perché non mi crede di niente paura così solo una sera. E se vedo un te sicuro io ti saggio aspettare. Ma se mi innamoro non sbaglio, te giuro, io tu hai visto cuore. Non è mai successo che rinda la sera cagnavo pensieri e poi mi addormevo abbracciato con te senza manco favore. Io non sono un santo, non ho regalato mai fiori a nessuna come lo bastardo. Eccoci qui con Tommy Riccio, non sono un santo. Non sono un santo. Bravo, mi piace tanto. È il titolo proprio del CD. Vedo che stanno guardando in parecchi, Ivan Martusciello, Salvi Salerno, è bellissimo l'ultimo CD, grazie Simone Romano. Un saluto anche per Francesco Cinese. Sì, che sta guardando lui, Malfi, giusto, da Malfi. Mimmo Bellande, Florian Pina Sannino, un sacco, io già avevo detto che stavo da te. Sì. E l'ho annunciato anche per qualche ospitato, qualche radio che ho fatto. Sì, ieri esatto. Se non mi sbaglio. Sì. Tony Falanga, Maria Luigi Longobardi, che pure si sta guardando, mia sorella pure, Susi. Bacio, Susi. Si sta guardando, Gennaro Ricordi Garofalo, un abbraccio all'artista Tommy Riccio da Radio Antenna Foria. Mimmo Brillante, eccolo qua, l'ho nominato. Allora... Ho tanti commenti. Anche Sandro Bellafonte ci sta seguendo. Sandruccio, grande. Grande Sandro. Tommaso, io vorrei farti una domanda. Sì. Descriviti con 3 aggettivi. Com'è Tommy Riccio? Belli, brutto e cattivo. Io ti vedo sempre brillante. Una persona molto semplice, a me piace la semplicità. Un po' pesante però. A volte sei preciso. A volte sono sicuro che qualcuno si scoccia perché dice ma non mi è pesante. No, sei preciso nelle tue cose. Io sono nel segno della Vergine. Poi quando si tratta di lavorare, allora la vita normale. Ci vediamo così in amicizia, sono tutto a posto, ma quando nella vita artistica mantengo gli impegni, mi piace mantenere l'appuntamento, calcolo se ci può stare qualche traffico, se si può fare tutto hard. Su questo sono molto pesante come maestro, come lui. Come Maurizio. Proprio pesante. Maurizio lo dobbiamo un po'... Si deve un poco sculettare. Sculacciare. Bombo sculacciare il bandoncino bianco. Salutiamo anche la sua agenzia, la G&G Music. G&G Music, io l'ho proprio battezzato con il primo impegno, secondo me vuole proprio a me. Una grande serata fu, sì. Una grande serata facciamo. Bella serata. Allora,
La tua più grande soddisfazione artistica? Ma io, guarda, adesso io ne ho avuto veramente parecchi. Io, diciamo, oggi che canto ormai già un sacco di anni, pensi che il primo disco l'ho fatto nell'85. Io ancora dovevo nascere. Sono nata 2 anni dopo, 86. E quindi diciamo che io oggi sono arrivato al punto che dico, ma io che tengo più a ricevere? Che devo fare? Che devi fare più? Nel mio piccolo ho fatto un poco tutto, quindi ho raggiunto un poco tutto quello che io mi faceva piacere fare. Fortunatamente spaziando nel rene, perché a volte magari tu hai una chiamata importante e ti pensi che stanno pazziando e invece io feci un film, pensavo che mi stessero sfruttare. Sì. Ho fatto la Rai, pensavo addirittura che qualcuno che mi voleva sfottere. Quindi ho fatto tante cose, tanti dischi, tanti CD, tante canzoni che grazie a voi sono state portate al successo. Ovviamente io cerco solo oggi di rinnovare cercando sempre la qualità, cercando sempre di portare, perché poi avendo fatto tante canzoni, avendo scritto tante storie, diventa ancora più difficile. Che dici, ma che già l'ha fatto, allora si vuole ancora più impegno di prima. È giusto. E vedo poi mi auguro il latitante ti ha portato il latitante fu proprio l'esploit, insomma, che tuttora si canta ancora. Fu la novità che oggi esiste per esempio con Murra, esiste. Esatto. Ma quando sono uscito con il latitante era una cosa che quando uno la vedevo dicevo, mamma mia. È stato proprio campione delle critiche. Però è stato il pezzo che mi ha dato proprio il boom forte. Oggi non latitante l'hanno incisa quasi tutti, quindi è diventato un po' come Carmela di Sergio Bruno. Sì. Quando mi arriva la SIAE vedo case discografiche che non finiscono mai, quindi vuol dire che l'hanno incisa. E a me può fare solo piacere. Poi tante canzoni, Napoli Notte, che è un mosaico che parla di Napoli, la notte, che racconta proprio cosa succede a Napoli di notte. Sì, poi diciamo che Tommy Ricci è l'artista che racconta la Napoli di notte, perché... Mo sto facendo solo di giorno, perché pare di ambresse la notte non so che succede. Infatti in questo lavoro discografico c'è il brano Sotto l'acqua a me. Sì, Sotto l'acqua a me. Questa è un'altra riflessione importante, che io... Ovviamente io noto i giovani di oggi, perché poi si porta a barba, un pizzetto, colorato, tipo lui, tutte queste cose con un tipo di occhiali particolari, quindi io vedo che anche loro fanno alla fine quello che io facevo alcuni anni fa. Esce la sera, sarà di tardi, vanno a ballare e quindi guardandoli che pure... Sotto l'acqua a me. Io pure facevo queste cose, che papà si pascina sera con loro, però a loro da 20 anni non mi posso mettere. Vabbè, giustamente gli anni passano. E quello dice no, arrivato. Ok, ci vogliamo ascoltare un altro brano, sempre questo suono discografico. Sì. Se innamorate me, innamorata Toia, che l'ha scritta il tuo collega Antoine. Sì, grande Antoine. Salvi Salerno, ci salutiamo? Sì, un bellissimo saluto. Maurizio Roberta De Bernardo, un bacio. Maurizio Roberta, Ilaria Morelli, buonasera. Ancora per Vincenzo Nepors, ciao Vincenzo. Sì, Vincenzo, ciao, un bacio grande. Ok, se siamo pronti, se innamorate di me, innamorata Questo è un video Toia. Fortissimo, molto comico. Enzo De Vito ha fatto una cosa che su qua fa cornuta e mazziata. Ce l'ascoltiamo, Tommy Ricci. Grazie. E prima volta io non lo sapevo che questa femmina stava con te. Ma nasconduto sta storia d'amore, ma rindovi che sei venuta a sapere. La cosa brutta è che poi è troppo bella, è un dolore quando la già cacciata.
veramente io la contentassi, rindano lieta sapessi spugnare. Se innamorata di me, innamorata tua, se mi sento che sto non se ne può uscire. Mancano pochi passi per trasire in tuo cuore, in questa bella trappola mi vuoi far cadere. Se innamorata di me, innamorata tua, vinta che sto peccato mi vuoi ramogliare. E pronto per affrontare tutte queste conseguenze, perché al finale se vuoi mettere con me. Mattina, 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 io dico ogni volta che sente, ma che non può sapere niente, mi dice che è troppo pazzo per me. Se innamorata di me, innamorata tua, faccio un sacrificio per non far sapere. Tu sta telefonata che ti sto facendo, ma leva quello tutte le responsabilità. E non dormiendo che sa mi piacere, che sto martello che fa ancora a me. Quando mi cerca, mi scrive, mi chiama e dice che te ne voglio ma bene. Io mi conosco, sto sangue in te bene, e fino a quando mi posso scansare. Ma non è facile sta situazione, com'è difficile sta verità. Se innamorata di me, innamorata tua, se mi sento che sto non se ne può uscire. Mancano pochi passi per trasire in tuo cuore, in questa bella trappola mi vuoi far cadere. Se innamorata di me, innamorata tua, vinta che sto peccato mi vuoi ramogliare. E pronto per affrontare tutte queste conseguenze, perché al finale se vuoi mettere con me. Mattina, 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 io dico ogni volta che sente, ma che non può sapere niente, mi dice che è troppo pazzo per me. Se innamorata di me, innamorata tua, faccio un sacrificio per non far sapere. Tu sta telefonata che ti sto facendo, ma leva quello tutte le responsabilità. Innamorata di me, innamorata tua, se mi salita sto che non se ne va a uscire. Se innamorata di me, innamorata tua, faccio un sacrificio per non far sapere. Se innamorata di me, innamorata tua, se mi salita sto che non se ne va a uscire. Se innamorata di me, innamorata tua, faccio un sacrificio per non far sapere. Se innamorata di me, Se innamorata di me, innamorata tua, faccio un sacrificio per non far sapere. Tu sta telefonata che ti sto facendo, ma leva quello tutte le responsabilità. Rieccoci con Tommy Eccoci Riccio, qua, eccoci grande, qua, eccoci qua. mi sto divertendo perché guardi qua tutto, vedi tutto. Sì. Tommaso, cosa ne pensi Quante di questo persone programma? ti guardano, Di questo guarda, programma, Chiara Stream. Bello, bello, bello veramente, stai aggiornato, sai chi ti guarda, sai chi ti chiama, sai chi ti scrive. È molto, molto bello, Molto sinceramente. bello, molto Io bello. ti ho detto è da poco che, anche perché sono uscito con un CD, allora mi sto impegnando un po' a 360 A gradi e promozionare alla grande. ho avuto un po' più modo di vedere un po' come si sta svolgendo oggi l'evoluzione, quindi ne farò altre. Bene mi chiama e corro, che bello, mi piace. Allora, ricordiamo sempre che uscito questo tuo nuovo discografico, Non sono un Sì. santo, prodotto e distribuito dalla Zeus Record. Mi Sì. raccomando, compratelo in tanti perché è un disco bellissimo da ascoltare e sta andando alla grande. A dire che già stanno vendendo parecchio, Sì. e questa è una cosa bellissima. Cosa molto importante è che nel 2018 si vendono ancora i dischi, Sì, che è molto difficile. Un saluto a Salvi Salerno, Un saluto. che diceva Napoli notte ero cornetta e Gomorre venne in sigaretta. Forte, Bellissimo. forte. Ilaria Morelli, ciao Ilaria, Bacio. Maurizio Roberta De Bernardo, Ola Bei,
Un bacione. Un bacio a tutte le persone che ci stanno Mamma, guardando. al Tuscilo ci stanno parecchi ragazzi, alla grande veramente. Ma mi piace come si vede lo studio dietro. Bello. Stiamo in... Non si capisce. non si capisce a Rossam. È proprio largo questo studio, è proprio ampio, guarda là. È ampio, è un Madonna. TG. Sembra il TG della Mediaset. L'ha rubato gli studi Mediaset. Ringraziamo il nostro Carmine Ma Giordano. tu c'hai che- pure Carmine che mo che l'ho visto, ho capito, abbiamo fatto alcune cose insieme di incisioni Sì. discografiche, lui è un bei male di bravissimo, è parlo di bravissimo. la Mandanella un anno fa, infatti, ma ci hai ricordato posto, non la traversa, ma qua dentro quando sono venuto. Mi Hai sono capito ricordato, dove stavamo? Venemmo una decina di noi e facemmo una canzone di Natale, che questa qua andava su Napoli Mia, Ah, Napoli mia. agli inizi degli esordi pure di Napoli Mia. Sì. E cantammo, ognuno faceva la sua parte, io, Bonomo, Mauro Nardi, Pino Mauro se non era Pure esisteva, Messo Pino. un po' tutti po' insomma. tutti. Sì. Tommy, vogliamo ricordare i tuoi appuntamenti televisivi? Poi possiamo Sì, dire tutto io il tranquillamente. lunedì so dalle 22.30 alle 24 su Partenope TV, su Digitale 188, più abbiamo Sky che è 8,90 e 9,20. Il mercoledì sto facendo FM Music, che è digitale terrestre più streaming, il digitale è 292, dalle 21 alle 22.30. Sì, che si promoziona questo Sì. disco alla grande. Poi possono ascoltare un po' dappertutto le radio. Dappertutto, si è presente a tutte le radio, su YouTube, quindi stiamo per tutte parti. Però la cosa principale per seguire me personalmente, la pagina è Tommy Riccio Fans Club Fans Club. ufficiale. Ufficiale. Entrate e cliccate mi piace. Cliccate mi piace Sì. per essere sempre aggiornati su Tommy Riccio. Sì. Allora Tommaso, io ti Lì ringrazio. parlo solo di Tommy Ricci, poi gli altri. È giusto. Allora io ti ringrazio per aver accettato questo invito. Grazie a te. Sicuramente ci saranno altre occasioni. Sicuramente, Ripeteremo con piacere questo facciamo programma. l'altra radio che fai. Sì. Vabbè? Poi ci aggiorniamo con i prossimi appuntamenti. Sicuramente. Io lo sai che ti voglio bene da sempre. Anche io. Vuoi fare anche un saluto a mia mamma, che lei è una tua grandissima fan. Sta là. Sta là. Un bacione. Bacio, La mamma Liana. La conosco da mamma mia. Da una Un vita. bacio poi, Ciro una Di tua grande Stasio, fan. pure Chianese Moto, un bacio. Quindi ne state scrivendo ancora in tanti. Sicuramente dopo vedrete la replica Sì, perché. potete seguire dopo la trasmissione, poi Ma possono rimane, seguire perché rimane. rimane su Facebook. Ok. Che dire, io vi aspetto al prossimo appuntamento che si terrà martedì, sempre qui su Chiara Stream con l'artista Mino Vastano, Esatto, un grande. anche amico tuo, il grande Mino Vastano. Mino Vasta pure Manolo, Un bacio per da Manolo. Roma. Un bacio per tutti quanti, vi aspetto martedì con il prossimo appuntamento. Io ringrazio Tommy Riccio, un saluto anche per Ciro Mignillo Sì. e per tutto il tuo staff, Enzo, anche per Rosario grande e Enzo, per che Enzo. è del posto vicino, Ah, mi ha sì? portato il capo. È la prima volta che lo vedo però Enzo nel tuo cast, di nel tuo Casalnuovo, staff. un amico mio. Che dire, vi auguriamo un buon Una proseguo buona di serata, vi abbraccio e seguite Chiara Neomelodica. e seguite Tommy Riccio. Ciao a tutti. Ciao, grazie.